10, 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! In destra e sinistra 5, subito, destra 4, in destra 2, in sinistra 2, 20, per sinistra 4, in accenno destro, per alla seconda pianta, sinistra 6, e subito, destra 2, per accenno destro, sacrifica, tornante sinistro, per tornante destro, per accenno sinistro, in pianta, destra 6, subito, sinistra 5, vai! Per accenno sinistro, in destra 4, per sinistra 4, chiude 3, e subito, destra 3, chiude 3 questa, subito, destra 3, per sinistra 5, ripete questa, via! Per destra 3, meno meno, 3, meno meno questa, subito, cielo sinistro, via! Dopo il palo, sinistra 6, l'u30, 6, l'u30 questa, per destra 6, in sinistra 3, più più, 3, più più, in destra 6, subito, sinistra 5, diventa 4, 5, diventa 4 questa, subito, destra 3, subito, sinistra 6, in sinistra e destra 4, per caso, sinistra 5, caso 8, chiude 2, subito, cenno destro, al cartello, sinistra 6, subito, destra 3, subito, sinistra e destra 4, in destra 6, in sinistra 6, sale, subito, destra 5, in sinistra 5, ripete, 5, questa, sinistra 5, ripete, per destra 5, subito, destra 5, ancora, in destra e sinistra 4, si, destra e sinistra 4, qua, per la casa sinistra 4, vai! in destra 5, sale, al palo, sinistra 5, spalza, in sinistra 6, per destra 4, subito, sinistra 6, 4, subito, sinistra 6, in destra 5, compressione, subito, sinistra 5, stretto, stretta, qua, in destra 4, in sinistra 6, per la destra 6, e subito, sinistra 4, in sinistra 4, chiude, qua, in destra 3, in sinistra 3, e subito, tornante sinistro, subito, destra 3, vai! in sinistra 4, per tornante sinistro, subito, destra 2, sale, vai! per destra 6, due tempi, due tempi, questa, in sinistra 6, questa, per sinistra 5, e subito, al caso 8, destra 5, qua, 5, in destra 5, ancora, 5, 5, per dopo, casa, c'è lo sinistro, 100, alpino sinistra 6, in, in destra 6, in sinistra 5, per dopo, cartello sinistra 5, vai! 150, chicane, basta che non mi marcia, 100, tornante destro, subito, accenno sinistro, in, tornante sinistro, gira! in, sconnesso, accenno destro, subito, sinistra 3, 3, in, destra 3, chiude la fine, in, sinistra 3, meno meno, chiude la fine, questa, in sinistra 3, meno meno, questa, subito, destra 3, due tempi, sporca, occhio, in staccata, occhio, in staccata, in sinistra 5, e sinistra 5, in sinistra 5, ancora, Danny, per, tornante destro, subito, accenno sinistro, subito, destra 5, in, destra 6, sacrifica, tornante sinistro, per, alla casa, sinistra 6, in subito, destra 5, sacrifica, sinistra 3, subito, destra 3, luenti, 100, vista, salta tanto, va via, 100, alla casa, salta, sinistra 4, alla casa, salta sinistra 4, subito, destra 3, sporca, sinistra 4, subito, tornante destro, per, tornante sinistro, subito, destra 6, subito, destra 6, in, race, sinistra 4, al palo, chiude 3, stretto e salta, per, sinistra 5, destra 4, destra 2, questa, questa 2, subito, sinistra 3, in, destra 4, chiude 3, posizione come, destra 4, chiude 3, in, racconto destro, in, sinistra 3, subito, destra 3, tra, questa, subito, sinistra 2, e subito, destra 2, in, palo, destra 2, palo, destra 2, subito, sinistra 3, subito, accendo, destro, in, destra 4, per, cartello, destra 4, per, destra 4, ancora, per, sinistra 3, in, sinistra 4, si, così, va bene, vacca puttana, oh, migo, solo se oggi c'è il punto, erimo, destra 4, a tutti i cantoni, quanto bello fatto,